Sì, Divo, vai Fabietto qua che ti sto registrando qua, da parte tua, GAP. Ok, Savelio. Buongiorno, Savelio da Fabietto, qui in Venezia, qua per agosto. Arrivi benissimo, Sant'Avonore, Giuventi, Radio 5, una telefonata, Savelio. Sì, Divo, Fabietto, anche tu arrivi forte qua, ok? Arrivi anche tu qua, una bomba da Venezia, qua dalla provincia di Taranto, avanti ancora per te. Campanese, amore, è bella figura. Arrivi veramente bene, eh? Sì, Divo, Savelio. No, base fissa, Fabietto, base fissa. Campanese, amore, mamma mia, sempre... E anche qua non mi devi scendere, non mi dico di forte. Positivo, dai, positivo e impositorio. Ciao, Fabietto, ti saluto, le voce in carica. Buon proseguimento e buona festività. Fabietto, a Venezia, ti saluta. Ciao, voto, compra, abbraccio. Positivo, ciao, Fabietto, è sempre un piacere ascoltarti qua. La motopompa ti saluta, la motopompa ti saluta e ti cordializza dalla provincia di Taranto. Ciao, Fabietto, cap. Ciao, Fabietto, è sempre un piacere ascoltarti. Ciao, le prossime, buon proseguimento. Occhio visibile. Oh, sì, Divo. Ciao, Fabio, ci sentiamo. 7, 3, 5, 1 e ci ascoltiamo. Ciao, ciao. Ciao, Fabietto.